sono Alessandro Sanna e sono qui per presentare Fiume Lento. Vivo qui nella Bassa, vicino al Po. Tutti i giorni vedo questo orizzonte stretto e ferito dai rami di pioppi. Vedo i rapaci immobili appollaiati sui pali della luce e accanto ai camini caldi delle case vicino ai fossi. I fagiani danzano in tondo e le lepri corrono in fondo alla golena. La regola dei terzi è fondamentale qui per vedere bene come stanno le cose. Un terzo di terra e due terzi di cielo, e quando il fiume s'alza la proporzione si inverte. Gli occhi sono la camera oscura perfetta per fermare in un attimo il raggio verde che tiene in ostaggio il sole. Attimi e variazioni di luce che ho provato a dipingere senza matita e senza sapere di riuscire a trovare il tono giusto, la velatura esatta che veste il cielo, gli alberi, le case nella nebbia. Ho aggiunto acqua sul foglio e luce negli occhi, accettando gli imprevisti delle macchie e della mia memoria. Per fare il cielo ci vuole acqua, per fare terra ci vuole acqua, per fare tutto ci vuole acqua. L'acqua come ingrediente base per immaginare l'intero libro. La costruzione delle immagini è progredita senza un ordine preciso e ogni volta che la pagina appariva sentivo di aver messo al mondo una immagine che esisteva già. Un déjà vu misterioso che penso abbia a che fare con la mia predisposizione al lavoro fluido. Dipingo come un cieco che non perde tempo nei particolari e cerca l'impronta viva del segno. Per dipingere il fiume devo essere fiume e stare dentro gli argini che dividono la macchia astratta da quella figurativa, facendole coesistere. Resto in apnea fino a quando il foglio imbarcato non si rapprende e si asciuga. Per ogni finestra lo stesso procedimento, la stessa attesa del miracolo, che la goccia si trasformi in qualcosa. Ho dedicato a questo viaggio alcuni anni, coltivando un pezzetto di sguardo alla volta, cercando reperti di meraviglia sedimentati nel tempo. I vecchi mi parlano della pelle del fiume come se fosse un animale addormentato, che può svegliarsi da un momento all'altro e diventare terribile, sommergere in poco tempo case e terreni, come nell'alluvione del 1951 in Polesine. L'inverno qui è fatto di aliti caldi, soffiati nella nebbia gelida, e di figure che si dissolvono, rapite dalla luce opaca del pomeriggio. In primavera arriva la sagra di paese con le giostre, il profumo dei tigli in fiore e nell'aria fiocchi di cotone che sembrano neve. L'estate è calda, interrotta solo da temporali passeggeri che danno da bere al terreno secco. Quattro stagioni, quattro storie lievi che corrono lente vicino al fiume.